Buongiorno a tutti, vediamo ora come calcolare il limite di una funzione razionale in un punto nel quale la funzione non è definita. Abbiamo il limite per x che va a 2 di x al quadrato meno 4 fratto x meno 2. Se noi proviamo a mettere 2 al posto della x, 2 al quadrato è 4, 4 meno 4 è 0 e qui abbiamo 2 meno 2 è 0, quindi una forma indeterminata del tipo 0 su 0. E allora cosa possiamo fare per risolverla? Beh, ci viene in mente di poter scomporre questo polinomio x al quadrato meno 4 come una differenza di due quadrati. Comunque, anche se non fosse una differenza di due quadrati, potremmo scomporre un polinomio di secondo grado cercando le due radici del polinomio con la formula e poi scomporre in base a quello. Comunque qui abbiamo x al quadrato meno 4 è x meno 2 per x più 2 fratto x meno 2, e adesso vediamo che x meno 2 si può semplificare e allora abbiamo il limite per x che va a 2 di x più 2, e beh, mettiamo al posto di x mettiamo 2, 2 più 2 fa 4, quindi questo limite è 4. L'abbiamo calcolato abbastanza facilmente. Vedendo questo può venirci un dubbio. La funzione x più 2 e la funzione x al quadrato meno 4 fratto x meno 2 sono la stessa funzione, sono identiche tra loro? In realtà no, cioè sono identiche in tutti i punti tranne in uno, quando x è uguale a 2. Vediamo un attimo di capire, perché quando x è uguale a 2 la funzione x più 2 è definita, perché si può calcolare 2 più 2 che è 4. Questa funzione qua invece, questa funzione qua non è definita in x uguale a 2, però in tutti gli altri punti, visto che si può fare questa semplificazione, sono identiche. Effettivamente anche da qui si vede cosa abbiamo semplificato. X meno 2 è uguale a 0 quando x è uguale a 2, quindi quando x è uguale a 2 qui abbiamo 0 e 0. Per questo viene fuori questo problema. Cioè, proviamo a tracciare un grafico approssimato. Allora, la funzione x più 2 è una retta che qui passa per il punto 2, perché quando x vale 0, adesso qui scrive il limite, noi pensiamo adesso alla funzione x più 2, quando x è 0 la funzione vale 2 ed è una retta con pendenza 1, perché 1x. Quindi è così, questa è la funzione f di x è uguale x più 2. Quest'altra invece sarà uguale a questa, tranne nel punto 2. Ah sì, perché questa funzione x più 2 nel punto 2, il punto 2 vale 4. Qui avremo il valore 4. Allora, invece quest'altra funzione quando x è uguale a 2 qui ha un buco, si può indicare così, è una retta tranne in questo punto dove c'è un buco. Quando x è uguale a 2 qua non è definita, in tutti gli altri punti è uguale. Questa è la funzione x al quadrato meno 4 fratto x meno 2. Ok, così abbiamo chiarito questo punto. Per favore mettete un mi piace e iscrivetevi, grazie.